Pizza secondo 5 giri ancora. 3, Uno guarda la piscina. No, allora la vasca dalla... 4, e un quarto di tremosine. Se ha bisogno chiede pure, signora. Che anche por una casa que podemos finire. Prossima fermata, next stop, Monpiano. Mamma, guarda, li faccio saltare.
wahrscheinlich schwer zu diese Tests auszuführen, weil ich kann bei einer bestimmten Lage schon und so probieren sie mal aus. Weil der so gesagt hat, ich saß da, aber der roten Kopf nicht gesagt, ganz ehrlich, haben wir das noch nicht getestet und wie? Ich weiß auch nicht, was wenn ich das frage. Aber ich schicke Ihnen gerne Muster, dann können Sie es testen. Sie mal mit Mail und leite das weiter. Der war total. Der war ja, aber der war Per la vostra sicurezza, questo treno è dotato di telecamere per la videosorveglianza di bordo. Attenzione! Secondo quanto previsto dalle autorità, tutti i posti a sedere devono essere occupati. Per evitare assembramenti, vi invitiamo a sedervi fino a esaurimento dei posti disponibili, lasciando liberi i sedili, borse, zaini o effetti personali. Per tutta la durata del viaggio, indossate correttamente la mascherina. Vi chiediamo infine di mantenere pulito il posto occupato e non lasciate eventuali rifiuti a bordo del treno. Grazie per la collaborazione e buon viaggio. Diretto a Brescia in arrivo sul binario 1. Treno diretto a Brescia in arrivo sul binario 1. Attenzione, non attraversare il binario, treno in arrivo. Delle ore 17:31 è in partenza. Prestare attenzione, non attraversare i binari, non oltrepassare la linea gialla, treno in partenza. Ma non lo senti, cioè, ma non ti ubriachi con questi. No. Veramente minimo. C'era anche il campanile probabilmente ad impedire la corretta estensione dell'ultimo arco. Vabbè, era probabilmente un errore di progettazione. La storia che si sta dietro invece è che è stato voluto questa asimmetria per un effetto prospettico, perché tutti i pellegrini facendo la via Francigena arrivavano più o meno da quella parte verso il Palazzo Bianco lì in fondo, che è un'altra chiesa. E quindi vedendo da quel lato le arcate le vedevano tutte della stessa dimensione e proporzione per un effetto prospettico.
Fatto? Bergamo Airport, please remain seated with your silver security fasten till the curtains come to a complete stop and the fasten silver sign has been switched off. From all assembled, thank you and good night. Ladies and gentlemen, we kindly invite you to remain in your seat until the row before you is completely vacated. Thank you and goodbye. Is als lijst op het door. Sì, grazie.